Sanremo 1980, e allora Su di noi dirige l'orchestra il maestro Pinuccio Pirazzoli, canta Pupo. Su di noi ci avresti scommesso tu, su di noi mi vendi un sorriso tu, se lo vuoi cantare, sognare, sperare così. Su di noi gli amici dicevano no, vedrai è tutto sbagliato. Su di noi nemmeno una nuvola, su di noi l'amore è una favola, su di noi se tu vuoi volare lontano dal mondo, portati dal vento, non chiedermi dove si va, noi due respirando lo stesso momento, puoi fare l'amore qua e là, mi stavi vicino e non mi accorgevo di quanto importante eri tu, adesso ci siamo, fai presto. Ti amo, non perdere un attimo più. Su di noi, nemmeno una nuvola. Su di noi, l'amore è una favola. Su di noi, se tu vuoi volare. Su di noi, ancora una volta dai. Su di noi, se tu vuoi volare. Ti porto lontano, nei campi di dentro di me, nei sogni proibiti di due innamorati, di tutto più bello che c'è. Su di noi nemmeno una nuvola, su di noi l'amore è una favola, su di noi se tu vuoi volare. Su di noi, di te non mi stanco mai. Su di noi, di te non mi stanco mai. Su di noi, ancora una volta dai. Su di noi, di te non mi stanco mai. No, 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 no. Bentornato! Grazie! Partenza subito potentissima! Giorgio, inizio da te! Aspetta, aspetta che... Bravo, bravo, in coro! Giorgio! Allora, a parte ora vedendoti così mi sembri un po'... Come si chiama quello? Quello del Signore degli Anelli. Frodo, Frodo. E infatti c'ho l'anello, vedi? Frodo, Frodo. Eccolo. È lui. L'anello ce l'ho. È Frodo. Tu sei. Anche con i colori del bosco addosso, sì. Insomma. Molto bucolico. Come quello di Beautiful. È meglio essere Frodo che Frode. Frode, esatto. Comunque, allora io dico una cosa. L'hai fatto veramente molto bene perché... Anch'io sono un imitatore di Pupo e quando lo faccio mi diventa fallo. Allora sei molto bravo. Sei molto bravo, allora, sei bravo, allora. Insomma, credo che questa sarà una delle più lunghe serate che abbiamo mai passato perché sarete tutti bravi. Sarà difficilissimo dare dei voti bellissimi a tutti. Stiamo a guardare il capello. Se stiamo a guardare il capello lui c'è, esatto. Di noi te ne hai davvero in abbondanza. Sì. Io un po' meno, Mi unisco al coro dei Bravo Bravo, che secondo me hai fatto benissimo la voce, la canzone hai cantata benissimo. Mi sono dimenticato che sei Massimo. E poi era la prima esibizione della serata. Non lavori in questo senso come imitatore dall'anno scorso, per cui per te era un impegno più difficile. La voce è facilmente caricaturabile, invece tu sei riuscito a renderla, tra l'altro sto pezzo, a risentirlo. Secondo me Pupo è stato un po' sottovalutato. Suvizia era bellissimo. Lo cantano tutti, di tutti, firmato anche da Donatella Milani. Sulla somiglianza, forse adesso siamo abituati al Pupo con i capelli grigi e quindi ma questo era quello degli 80, Loretta. È stato bravissimo Massimo, proprio bravo. E devo dire che in video la somiglianza era molto più forte.
sarà la bravura di Catalano, sarà la bravura di Pagnussato. Insomma. Perché la somiglianza con Pupo anche negli atteggiamenti. E ogni volta che sento cantare questa canzone e penso a Pupo, mi viene in mente Topo Gigio. Ma poteva... Cosa mi dici mai? Grazie, Loretta. Passami di coccole. Ale. Alessandro, sentiamo. Beh, innanzitutto sarò, ecco, sono presente ad una puntata veramente complicata, come ho capito. Sì, ben arrivato. Esatto, sono veramente tutti bravi. Complimenti, naturalmente è inutile dirti che chi viene a vedere il mio film prenderà un voto più alto, però me l'ha suggerito Giorgio, però, cioè, è inutile dirlo perché mi sembra pure imbarazzante. Allora ti faccio due complimenti, se, perché veramente te li meriti. La prima, che hai aperto una puntata che non era facile e sei stato bravissimo, la voce veramente uguale. La seconda è una cosa che te la dico proprio spontaneamente, hai una temperatura tu interna straordinaria, perché tieni le scarpe di camoscio, con pantalone velluti, a giacche velluti, cioè se la canzone durava 10 minuti pigliavo fuoco, quindi sono contento per te. Grazie, grazie. Superato anche questo esame. Mi vado a rinfrescare. Vai, vai a rinfrescare, vai.